Non sono buono, non sono cattivo, però non sono nemmeno un ignavo. Mentre il poeta viaggiava le cantiche, lui non mi ha visto, ma io lo scrutavo. Io sono l'angolo che non si svolta, sono la lingua che non si è parlata, sono la stanza rimasta nel buio, la mia semenza non fu seminata. Sono l'intruso che nel paradiso è innamorato e sgradito di Eva, né inetto Adamo né perfido Serpe, sono chi Genesi non prevedeva. Sono l'acrovata senza trapezio, sono il pagliaccio disarticolato, sono il sorriso del mendicante che per millenni nessuno ha notato. Grazie.